Annunzio e Matteo, controllate il click. Annunzio arriva, il bassista arriva e anche Matteo arriva. Perfetto. Sì, per ora sì. Allora, io direi che rimando la sequenza, vediamo se nel mixer mio di Alice arriva al punto giusto, ma dovrebbe arrivare al punto giusto. Alice, vedi se ti arriva la sequenza. Perfetto. Alice, a te arriva click e sequenza separate? Ok. Ora, se tu sei d'accordo, vuoi sistemare prima i nostri monitor e poi fare fuori o vuoi fare prima fuori e poi Perfetto. Allora, io direi che sistemiamo subito il batterista, facciamo il monitor del batterista. Ora Alice suona la batteria e nel frattempo mi dici cosa ti devo fare in cuffiette della batteria, sul canale batteria, va bene? Lui ha la batteria sul suo canale mixer. Su che canale del suo mixer arriva la batteria? Alice? Numero 1. Una batteria, 2 frequenze, 3 tutto, 4 tutto. Ti trovi Alice? Ok. Oh, suona la batteria. Raga, nel frattempo iniziamo ad ascoltare cosa ci arriva dalla batteria. Così. Per ora mettili un po' di tutto a lui in cuffia della batteria, poi vediamo cosa fare. Andiamo con dinamica. Buono, buono. Adesso lasciami lì, devi solo tirare, lasciala lì e tira, tira. Falli passare. Tu lascialo quello lì, devi sempre tirare da qua. Lascialo là, lascialo bene quello. Da lì. Ecco, tira solo da qui, vai. Bravo, vai.
le mie cuffie. Le mie cuffie. Fino a quando non metto la pista. No, non funziona, però sai com'è?
Vuoi dirci qualcosa in cuffia, Alice? Ok. Allora, facciamo il proprio strumento di ognuno di noi in cuffia. Poi dopo ripartiamo da lui e facciamo il mix di Così tutto. abbiamo più tempo. Una volta la batteria l'abbiamo a posto, ora non la batteria che lavora. Ah, ok. Allora, a me la batteria va già bene, proviamo prima, torniamo indietro da lui, proviamo il pad elettronico per lui. Così sta. Tanto se togliamo la batteria, dove è venuto? Chiedi facciamo il pad? Se ce lo teniamo davanti. Sì, vai Alice. Allora qui ci sono dei trigger. Mentre lui suona la batteria acustica, comunque suona anche la batteria elettronica. Ok. Fai il colpo, guarda. A te il pad elettronico non va. Più basso Alice il pad. Più basso, anche a me. A te il pad non va ancora. Un po' più basso Matteo, la chitarrista più basso il pad. Alice, dove va il pad? Stacca il tuo microfono. Ok, Alice, stiamo a posto con la batteria, tutti a posto. Passiamo al basso? Allora sarei... A chi? No, Matteo. Poco poco di più a me basso. Poco poco. Ok, va benissimo. Alice, stai basso.
basso in linea da Alice, e se vuoi mettere cassa e basso nel su ad Alice. Anche a me basso e batteria vanno bene, Matteo, a te basso e batteria vanno bene. Passiamo alla chitarra se sei d'accordo. Vai. Facciamo andare solo Matteo. Questo è il suono più alto. Rispetto al basso di batteria. Fate una cosa, fate il ritornello di splendida ostinazione per piacere. A me piace farla proprio quasi fuori la chitarra nel mix perché mi dà fastidio con le frequenze della tastiera. Sì. Poco in meno. Allora, a Matteo innanzitutto molta chitarra. Facciamo il ritornello di splendida. Andiamo da Alice, andiamo in ordine, vediamo il volume. Vai. Più chitarra? Al bassista più chitarra, sempre dallo stesso punto.
basso poco più giù, la chitarra poco più su. Sì, a me. Di poco il basso giù, la chitarra di poco più su. Andiamo, proviamo ragazzi a questo punto. Allora, ovviamente il suono. Ti mando le tastiere?